Ciao a tutti ragazzi, benvenuti in questo nuovo gameplay di Darkness 2 Continuiamo velocemente la partita che avevo cominciato l'altra volta Ah si, madonna subito qui Non me l'aspettavo, credevo ci facesse rifare dall'inizio del boss invece Madonna mi ricordo, qua morirò un casino di volte, ve lo sento già Nooo mio dio Ah, uh, l'ho schivata Ah si, adesso c'era il tipo che mi dava Il gremlin che mi dava la cosa Merda Adesso comincia con la luce, diventa difficilissimo Scappiamo dalla luce velocemente perché Madò Dai, dai, no Non nella luce Ah No Mamma mia Guardate quanto toglie Ok Oddio Madò No, ti prego Uh, è lì, è lì, è lì Velocemente Non ci posso credere Dov'è? Ok Ce l'abbiamo fatta Ce l'abbiamo fatta, ce l'abbiamo fatta Ma come? Ma non ha più Ok, mamma mia Mamma mia ragazzi Ce l'abbiamo fatta per un miracolo Gli ho sparato un colpo e gli è rimasto uno di vita Mamma mia Questo adesso lo massacro appena lo prendo Ma è qui? Ah, è scappato Come ha fatto a scappare? Aspettate che magari lì dietro c'è qualcosa Qualcosa di interessante Ah, comunque mi sono Dimenticato di Ah, ecco, infatti c'era una reliquia No, ho sbagliato Ok Eh, dicevo Eh, mi sono dimenticato di dirvi che Eh, non so se lo notate Ma ho aumentato la qualità Perché l'altra volta era la prima serie di video Quindi Non avevo Eh, non avevo ancora ben presente Un po' Cioè non sapevo se potesse reggere L'HD Quindi il 1920x1080 E Quindi avevo abbassato la Uh, c'è Jenny Avevo abbassato la qualità del video Così lo sicuro Con Fraps Sapete, non si usa mai E stavolta invece ho provato con Con l'HD e vedo che non lagga Quindi d'ora in poi terremo l'HD Ehi, faccia di topo Faccia di topo? Nizzaga Jenny Ti aspettavi qualche altra fidanzata Eh, no, io non mi aspettavo una fidanzata Siedi iniziamo con me Ti darei una birra gratis Dovresti essere morta Legalmente non posso prima di domani Ah, quindi cosa devo fare? Devo sedermi? Siedi, siedi con Jenny Va bene, sediamoci Sto uscendo di testa Eh, sì, concordo Ma cos'ha un piercing sulle labbra? Ah, sì Ho chiesto a Giancarlo il giorno libero per il tuo compleanno Ammugugnato Ma poi ho fatto gli occhi da cerbiatta Eh, beh Dice che ti farà pure una torta Uh, una torta Pensavo che magari potresti venire nella mia nuova casa E potremmo vederci un film O qualcosa del genere Va bene O qualcosa del genere Io pensavo a qualcos'altro Però va bene anche il film Terra chiama Jackie Terra chiama Jackie Va bene, ma tu non esisti Stai bene Tu non stai bene Questa è la realtà Sì Io e te Giovani e innamorati Diciamolo Sei fortunato Eh, tu non esisti No, adoro questa canzone Dai, balla con me Jackie Tu non esisti Sto ballando da solo in questo momento Puoi farcela Ho fiducia Ma quanto è grande O quanto è piccola lei Non lo so Vabbè, balliamo Non so cosa succede E non me ne frega niente Penso a te ogni giorno, Jenny Ogni secondo di ogni giorno Sei così dolce, Jackie Te l'ho mai detto Fai tanto il duro, ma Eh, beh Ho un cuore d'oro E ci credo con tutti quelli che ho mangiato Quello che ti è successo è colpa mia Ed è appena cominciato il gioco Ascolta la canzone Senti le parole Veramente non sento una mazza Vorrei poter cambiare le cose Vorrei che tu fossi viva Sarei dovuto morire Assolutamente, sennò Jackie Adesso siamo insieme Darkness 2 che lo faceva Sta qui col piercing Con anche Le due braccia demoniache Col piercing, magari Ricordo ancora il nostro primo incontro Te lo ricordo Sì, vabbè ragazzi Io però voglio spaccare teste Mi prendevano in giro Ma tu no Tu Eri il mio unico amico Amico? Tu mi hai salvato, Jenny Io ti ho lasciato morire Bacia Jenny Va bene La storia se ne va? No, no, no Giancarlo non sarà di ritorno Prima di un'ora Perché non dormi qui per un minuto Non lo vuoi Un muffin? Veramente io vorrei qualcos'altro Ma va bene anche il muffin Ehi Ah, ecco infatti Merda Oh, per fortuna ragazzi Ti sta ingannando No, non la gare Non la gare adesso Lasciami in pace Ok Sei solo C'è chi Spacca Spacca ti ho detto Vediamo, ah l'obiettivo è di là Ah no ma Adesso sono arrabbiato Distruggo tu Ma posso usarle assieme proprio Va bene Distruggiamo Boom Diventato tutto Estremamente scuro Ok Perché sei pazzo Ancora col bel culetto Uh, ho trovato un nuovo scudo No, non li ho tagliati Vabbè Quello, ok Mangiamo i loro cuori Che a loro comunque non servono Quindi ragazzi, tranquilli Una volta morti Che è successo? Colpa della luce Cos'era? Un pipistrello No, non l'ho ucciso Ma sei ancora qua? Eh ma io come Ah, c'è la scala, c'è la scala Ho capito Vedete, lo vedo anche attraverso le pareti questo Troppo figo Ah, per focalizzare Corri pure No Ho tutta la notte Ho tutta la notte No, come faccio? Distruggi il generatore Ah, ho capito Scusate, non era un po' più facile distruggere direttamente la luce? Più facile, no? Oppure spostarla La giri leggermente Anche qui il generatore Ok Ok Altre cose? No, niente Va bene Distruggiamo Boom Uh, reliquia Reliquia Ah, no, no, no Non c'è la reliquia Vabbè, abbiamo un po' di essenza Vediamo un po' Che cosa ci può proporre il mercante No, io voglio sempre guardare Oh, questi Ricevi più salute è ottimo, eh Devo dire Questi ce li abbiamo Questi Costa mille Quindi direi di aspettare ancora un po' Perché tanto fra poco ce l'avremo Così potremmo chiamare uno sciame Per distrarre il nemico, credo Ragazzi, prendete questo No Ok Quello l'ho ucciso Ok